maggior corno della fiamma antica cominciò a crollarsi, mormorando, pur come quella cui vento affatica. Indi la cima qua e là, menando come fosse la lingua che parlasse, gittò voce di fuori e disse: quando mi dipartì da Circe, che sottrasse me più d'un anno là presso a Gaeta, prima che sia Enea la nomasse, né dolcezza di figlio, né la pieta del vecchio padre, né il debito amore, lo qual dovea Penelope far lieta, vincer potero dentro a me l'ardore chi ebbi a divenir del mondo esperto e delle vizi umani e del valore, ma misi me per l'alto mare aperto sol con un legno e con quella compagna picciola dalla qual non fui diserto. L'un lito e l'altro vidi, infin la Spagna, fin nel Marocco e l'isola di Sardi e l'altre che quel mare intorno bagna. Io e i compagni eravam vecchi e tardi quando venimmo a quella foce stretta dove Ercole segnò i suoi riguardi, a ciò che l'uom più oltre non si metta. Dalla man destra mi lasciai Sibilia, dall'altra già m'avea lasciata Setta. O frati, dissi, che per 100 miglia perigli siete giunti all'Occidente, a questa tanto picciola vigilia di nostri sensi che è del rimanente, non vogliate negar l'esperienza di retro al sol del mondo senza gente. Considerate la vostra semenza, fatti non foste a viver come bruti, ma per seguir virtute e conoscenza. I miei compagni fecio sì aguti con questa orazione picciola al cammino che appena poscia li avrei ritenuti, e volta nostra poppa nel mattino de remi facemmo ali al folle volo, sempre acquistando dal lato mancino. Tutte le stelle già dell'altro polo vedea la notte, e il nostro tanto basso che non sorgea fuor del marinsuolo. 5 volte racceso e tante casso lo lume era di sotto dalla luna, poi che entrati eravamo nell'alto passo, quando m'apparve una montagna bruna per la distanza, e parvemi alta tanto quanto veduta non avea alcuna. Noi ci allegrammo, e tosto tornò in pianto che della nuova terra un turbo nacque, e percosse del legno il primo canto. 3 volte i fe girar con tutte l'acque, e la quarta levar la poppa in suso, e la prora ire in giù come altrui piacque, infin che il mar fu sovra noi richiuso.